I Apostoli, San Nicola, San Sabino, Santa Rita, la Beata Sorelia, tutti i santi, in ogni tempo vi furono graditi. E in Gesù Cristo, tuo figlio, canterò la tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre e potente, nell'unità, nel Spirito Santo, con ogni onore e gloria, per tutti i secoli dei secoli, amici. La sua volontà, la volontà del Padre. E Maria ha fatto la volontà del figlio, del Padre, e come serva della parola, ci insegna sempre a vivere secondo la primiera che Gesù ci ha insegnato. A te mostro che sei il tuo, venga il tuo regno, sia la tua volontà, come il cielo così in terra, come il cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane, dacci il nostro pane quotidiano. Riveli a noi, come noi, i nostri veri, come noi, il rimettiamo, ai nostri veritori. e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal mare di Pagone. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.